Anche nell'adulto il bruxismo non è una malattia. Uno degli effetti più evidenti del bruxismo è l'abrasione delle superfici dentali, che può arrivare fino alla distruzione totale dei denti. Il traumatismo occlusale può determinare anche lesioni parodontali con mobilità di questi ultimi dei denti. Nel bruxista si realizzano intense e ripetute contrazioni dei muscoli masticatori e perciò è plausibile che esista una correlazione fra bruxismo e dolore miogeno, cioè mal di testa.